Un fattaccio di pazzia! E' il terremoto d'Avezzano! Salve dottore, prima d'anna via, sono venuto per compier mio dovere. Ormai la malattia che mi aveva sconvolto, la ragione, è passata. Si ho guarito, lo sento. Solamente mi è rimasta nella testa una gran confusione, come un ricordo del passato. Mi pare come uno che ha dormito. Mi pare come uno che ha sognato e che si è fatto un sogno brutto assai. Quant'anni stetti qua ricoverato? Tre anni. Quanto tempo. Come dite la casa, la famiglia? Non c'è nessuno. Ritorno nella vita con una maschera in faccia dei dolore. Vedete, sol dottore, voi che state qua dentro in mezzo a tanti pazzi, dei casi brutti ne sapete assai, ma un caso come il mio, così feroce, di certo non l'avete inteso mai. la volete sentire? Ve la ricordo. Ci aveva diciott'anni e la sposai. si chiamava Maria. Si chiamava. E quel nome gli stava bene assai. Finalmente avrebbe avuto una casetta tutta mia, ma sarebbe cresciuta la famiglia, la femminuccia, con un pupetto bello. e le baci di Maria. Bisognerebbe che impregassi, urlassi, contro il destino, il destinaccio mio, io che non ho mai fatto male a nessuno e che ho accampato sempre di onestà e di lavoro. bisognerebbe che impregassi, urlassi. Scusate, il dottore, è uno sfogo di rabbia, di dolore, ma... Quel giorno fu a Maria o da Anna fuori per certe ricompense del padrone, ma Anna settimana sola e tornerò. Mi pare ancora di sentire il bacio appassionato di lei e il ragazzino che dal barconcino diceva Addio, papà, mentre con le manine salutava. Trasognato arrivai insieme a Milano e insonno lì do scegno del vagone mentre che non strillone a squarciacola gridava. il terremoto d'Avezzano la marzica distrutta a chi ha per foglio il leggo. In quel momento mi pare di morire. Un treno fischia parte andava a Roma ma ferra la mania entrai dentro vola! gridai ma il treno non volava ogni sosta ogni minuto ogni fermava era per cuore mio una pugnalata. Finalmente arrivai Dio è tutto distrutto casa mia non c'è più Mario, Maria allora mi prese l'impeto dalla disperazione cominciai a cuore gorevo cascavo mi rialzavo ritornavo a cuore il vento fischiava la neve ne copriva niente io correvo sempre eccola casa mia gente aiutatemi qui sotto c'è una donna c'è un ragazzino niente nessuno gente dal cuore nero disumano allora mi prese la disperazione e cominciai a scavare le pietre sassi macigni le mani insanguinate la neve che cascava e che me ricopriva io scavavo sempre ecco Mario ecco ma Mario è morto figlio mio figlio ma Maria è viva la sento mi hai chiamato con il letto di Maria acchiappo la coperta tiro via ma non è casa mia c'è un uomo c'è un uomo abbracciato a Maria stretto forte un abbraccio di morte le pietre tante pietre la neve che scendeva e io che li coprivo li coprivo a a a a a Aplausos